perché il nuraghe Diana è un bene identitario del comune di Quartu, come spesso vediamo nelle locandine che presentano la città di Quartu. È con grandissimo piacere che siamo partiti, come mi ha detto la dottoressa Giuncheddu, da un certo numero di eventi, impegnando tutti i fine settimana, appunto da ora fino ad ottobre, perché sono tantissimi i cultori, gli archeologi, gli storici, gli scrittori che vogliono presentare i loro libri, fare le conferenze e informarci su quello che è la nostra storia. E quindi è con grandissimo piacere e con la grande disponibilità della dottoressa Giuncheddu sono impegnati tutti i fine settimana fino ad ottobre, perché questa è una location particolarissima. Si chiama Incanti questa manifestazione perché qualsiasi evento, qualsiasi concerto, qualsiasi presentazione è quasi circondata da un'aura di magia. Quindi presentiamo, è la terza edizione questa, vero Patrizia? La quarta edizione di Incanti. Le edizioni precedenti non hanno fatto altro che far aumentare i visitatori, perché sono moltissimi quelli che hanno piacere di venire e partecipare, compresi tanti bambini, perché non sono solo turisti, ma sono anche persone che vengono da lontano, sardi che vengono da lontano, perché sono eventi di una certa eventi culturali decisamente sui generis, spesso e volentieri, perché si vuole informare e si vogliono dare le giuste informazioni, la vera storia, non come diciamo spesso non parlare di fantarcheologia.